Buon nuovo stirpe del vetusto calmo, figli, perché venuti alla mia soglia siete? E che facciamo? La vogliamo fare tutto? Quando vogliamo farlo? Deve durare 10 minuti. I turisti devono partire. Lasciali partire, vi aggare città. Il Pullman è fuori pronto al teatro di Ciracus, devono partire. Se ne vanno io non posso fare una tragedia in 10 minuti. E lì vorrebbe durare 10 minuti. Io sono un attore divino, ma uno straniere non capiscono, è lo stesso. Dai, non capisco, se ne vanno, dai. Miseri figli, a me la prece vostra, cose che non denuncia e non ignora. Miseri figli, a me la prece vostra, cose che non denuncia e non ignora. Ma non si può recitare, cose che non denuncia e non ignora, ma bene così. E in tutte le mie cose, com'è possibile? Popolo di Tepe, il cognato mio andò mi fa il risposto dei piedi, sono partito soltanto e sono giunto. Non si è capito l'ultima cosa che si è? Sono partito, sono stato e sono giunto. E qual è il risponso, orecchi? L'assassino di Laio. Laio che prima ha detto puntità, l'assassino di Laio è qui per noi. Non si capisce niente, ma che dica, non capisco niente, hanno pagato, ma che vogliamo perché... L'assassino di Laio è qui tra noi e non per dimma dirba. E non per dimma dirba, la roviniamo così, la tragedia, la roviniamo. Ecco il profeta Tiresia, consultiamolo, re, lui tutto sa. Cammina Tiresia, svelto Tiresia, svelto Tiresia, svelto Tiresia, cammina, corre, direi, corre, direi, corre. Ma come corre, quello ci hanno mandato a suonare, come può correre? E deve correre, deve correre. E deve correre, e corre, e corre, facciamolo, corre. Dimmi Tiresia, quale nuova mi parte? Tiresia, dimmi. A che ti mandi in vano, io nulla tirerò. Nulla tirerò, è la bella che se la fai, vai dentro. E' andata pure, Tiresia, ma non ti capisco. Ah, ecco la regina. Oh, Sciagurati, a che è questa contesa? Oh, Dementi. Niente, con te si ha tagliato, con te si è bella, non ti fa niente tagliato. A quanto gli ti ha detto, Tifo? Niente, non mi ha detto niente, non abbiamo avuto tempo di dire mezza parola. Guarda la voglia. No, niente zampugna, lo fate pure la zampugna. Perché ti hai bruciato, Rene? Perché la fretta di costui mi scoccia l'alba. Oh, se non ti farà la pagina, la voce non c'era, il timore si ferma. E chi è? Ognudemone dove precipiti, il mio valore non costo. Povero Tifo, povero Tifo, povero Tifo, povero Tifo. Povero Tifo, povero Tifo, povero Tifo, povero Tifo, povero Tifo. Ah, adesso non li fai mangiare, tu li devi pagare, assaggetto, tu li devi pagare. Sì, popolo di Tifo, l'uccisore è il diatilaio. L'uccisore, sono io. Sire, da tua patria giungo, poi li puoi, sei morto. E venissi, oh, Tifo, sentite cosa? No, volevo sapere a Venezia il festival che ha fatto. No, che c'è il porto del festival? Un'informazio, manda l'informazione, un'informazione. Allora l'uccisore non fui del padre mio, eh? Io te l'ho visto, il pronostico è spagliato. Porco, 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 porco. E io volevo mettere X, questa parata l'Atalanta ricetta. Tu mi chiamaste, ostile. Sono qui. Dovete a venire il fagiullo. Senti, ecco meglio no domando, dove se ne ce l'ha fatto. Vabbè, pari, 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 pari. Non mi sono venuto in perdita. Guardate un po', guardate un po', guardate. Non capisco più niente per tu sarai. Mettro! Si! Se lui! Ma si è at developinga! Ma che assoluto! Allora l'uccisore non fui del padre mio! Non fui... Uccidesti il tuo padre e sposati tua madre da essi avesse orrendi figli. Oh, è detto, orrore, orrore. E' un'antimatico questa che scappa in continuazione. Un momento, un momento, un momento. Ecco la figlia, ecco la figlia, avanti, vuoi vedere la figlia. Oh figli mie, belezette. Bellocce le figlione. Non si ciecate, si ciecate. E' benvenuta la vista per cinque minuti, lascia passare, belezette. Figli mie, chi mai sposarmi potrà dopo tanto orrore. Le sposi, infatti, fai la presa. E' perché io non me la posso sposar, quanto è bello, ve le sposo io. Chi mai potrà sposarmi? Oh nozze, oh nozze, che videro alla luce. Padri e fratelli, e figli e mogli, e magli e nolli. E' scolta la patria, e patria, ma questo da che sbarra non ce la faccio. Non ce la faccio più, non ce la faccio più. E' finito. E' finito. E' finito. E' finito. E' solitore. E non ci venite più, non ci venite più. Non dovete venire più in Italia. Non si può recitare, questo è qua. E' finito. E' finito. E' finito. E' finito. Grazie.